Buonasera, ed ecco a voi il grande cantante che canterà sabato sabato, vai! Ora bambini, venete quella tv e andate a letto. A voi non potete... Ecco, la canta di cominciare. Buonasera, signore e signori a voi, ed ecco qui il grande cantante che canterà sabato sabato. Prego! Ora bambini, venete quella tv e andate a letto. Troviamoci un posto dove stare solo io e tu. Andiamo i testi fuori sullo stesso PPM. Non potete cellulare perché noi se fa niente appartalo soltanto. E puoi farci una fotografia e noi abbracciare e decolliamo via. A volte è un altro nave senza pilota e poi da verso Galassia dove c'è vita. Come un sabato sera, italiano, sempre tutto è perduto. Adopera siamo come un sabato sera. Vorrei presto e ritornare sempre un altro video di sera, per sempre sabato sera. A volte è un altro nave senza pilota e poi da verso Galassia dove c'è vita. La cia la storia o il bag, voglio ballare come il Michael e il Fiume in bed. E quando noi lavoriamo sempre sabato, vorrei presto e ritornare sempre un altro video di sera, per sempre sabato sera. A volte è un altro nave senza pilota e sempre tutto è perduto. A volte è un altro nave senza pilota e poi da verso Galassia dove c'è vita.